No, ti è andata bene Ale Dove vado dopo? Devi fare il taglione e non andare giù dritto A sinistra Questa è una cosa che non ho mai imparato Dica Dica Non autorizzo le immagini Era spenta Peccato L'ho accesa quando ero in terra Era spenta Peccato perché Sì Adesso mi metto qua Mi ammazza Poi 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 scosta allora inutile e scusami è io lo può aspettare ma allora io c'ho il casco tu gli dai la moto quell'altro gli da un paio di stivali sono cazzi suoi va lo stesso così impara